Musa straziata Gli ululati dei lupi alti nel cielo si innalzano, per te, dolce creatura dalle carni dilaniate, e crudelmente sospinta verso vie viziate, gli infidi cani per celarti verso te balzano, percossa, derisa, umiliata e frustata, oscurato il tuo immenso splendore, e ogni cosa deprezza il tuo vero valore. Da nulla la tua infinita tristezza è alleviata, grande sofferenza mi arreca la tua triste solitudine, brucino tra le fiamme infernali gli ipocriti deturpatori, surgano dalle ceneri esseri degni della tua beatitudine, e così, grazie alla maestria dei grandi cantori, come Fenice risorta dalle ceneri, alta nel cielo volerai, e con l'intensità di mille soli, di luce celestiale, tu brillerai. Grazie.